bene ragazzi ciao allora oggi bel percorso nuovo metà battuto metà libero freeride proprio mi sono divertiti come ai vecchi tempi qualche rischio però se se va avanti se si va avanti a pulirlo viene fuori un gran bel giro lì tratti scorrevoli battuti qualcosina di impegnativo un po di pietrole ripidini divertente a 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 Dio buono, il curvone Penso che sia di qui C'è una casa, vedi? Lì Sempre questi alberi ci mettono sui sentieri, è un marchio di fabbrica Beh, non so, non so, e quello dava fastidio, eh Gab? Eh no, guarda Questa è la coppia in nostri atti L'ho vista, l'ho vista Un po' troppo paraculo per i miei gusti Un po' troppo paraculo per i miei gusti Per il corso di risposta Un po' troppo paraculo per i miei gusti buono eh? ripidone come madonna Qua si finisce Aspetta, aspetta un attimo Aspetta Gianni Scarello sta merendo E tu che fa manovra? E tu che fa manovra?